cosa fai? artista tu artista? si autodidatta autodidatta, bravo, bravo ma l'arte prima tutta autodidatta sorride, sorride e mi piace il suo legato, vedi? è una donna legata si anche lui tutto legato tutto è una donna legata sorride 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 ben discussion sorride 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 il vai Sì, nella mente della donna, ma la donna è sempre piena di amore. Sorridi, sorridi, brazil, sorridi, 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 brazil, bella, bella, un artista, ridi, bella. Mamma mia! Ok, messi, brazil, messi, brazil, bella, uno, due, ui, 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 ui. Oh, la, la! Ha, ha! Ha, ha! Come il carino di velo, eh? Le caricature! Le caricature! Si! Ma lei è bella!